La felicità passa dall'educarmi A avere al cuore l'altro E abbiamo citato una piccola frase di Don Lorenzo Milani ai giudici In cui dice che nella sua scuola di Bibiana Dove io sono stato, che ho visitato Vi è una grande scritta Con queste parole I care Cioè tu mi stai a cuore Educarmi alla felicità vuol dire far entrare l'altro dentro di me La sua storia La sua vita I suoi problemi, le sue gioie, le sue speranze Educarci al volto dell'altro Educarci alla assunzione dell'altro Perché la felicità, come abbiamo detto altre volte Passa per la libertà, per lo stupore Per l'esodo da se stessi Per donarsi agli altri Ma passa anche dall'assunzione di responsabilità La vera felicità è saper essere responsabili dell'altro Non solo, ripeto, di chi conosco È normale che le persone che conosco, che amo I figli, i parenti, i genitori, gli amici stretti È normale che io di questi mi senta responsabile Ma io mi debbo sentire anche responsabile in questo momento Dei bambini che stanno morendo di fame E in un minuto di questa conversazione Cinque bambini nel mondo muoiono di fame È tremendo In quattro minuti di questa rubrica Sono venti bambini che nel mondo muoiono di fame Non posso non sentirmi responsabile di questo E non posso essere felice Se rispetto a questo, ad altre tragedie Io penso di essere felice Oppure penso di essere felice Mandando solo semplicemente la piccola offerta Oppure facendo finta di non sentire La felicità è assumermi le responsabilità Come? In che maniera? Ecco, facciamo un esempio pratico Concreto Come mi educo All'assunzione di responsabilità A far entrare per esempio questi bambini Che muoiono di fame nel mondo Nel mio cuore Come mi importa di loro Tanto per utilizzare la parola di Don Lorenzo Milano È vero, non possiamo fare granché Non possiamo Risolvere solo dando delle piccole offerte Che sono importanti e vanno date Ma, attenzione Io Se per esempio Inizio a Non buttare il cibo Che mi si avanza O evito Che il cibo possa avanzare A comprare in maniera intelligente E non in maniera quasi Ecco Patologica A educare i miei figli Al cibarsi In maniera Sobria A non avere vizi Questo già farà tanto Perché le grandi cose Nascono sempre Dalle piccole cose Ci vediamo domani Paripio TV Dritto al cuore Ciao a tutti Grazie a tutti